Dante, Terzine from the World. Queste sono delle antologie dei poeti che sono stati al Festival Internazionale di Poesia Europa in Versi durante le varie edizioni e che, di cui abbiamo raccolto appunto alcune poesie in lingua tradotte in italiano. Abbiamo anche l'antologia di poesie dedicate al lago, sempre scritte da poeti che hanno partecipato al nostro festival. Oggi presentiamo il poeta Tugrul Tagnol, che è uno dei poeti appunto antologizzati di Istanbul, ma che vive anche negli Stati Uniti, in particolare a Washington. È un poeta che ha una formazione occidentale, ha studiato infatti al liceo francese St. John's. E legge classici dal francese, è un poeta che ama molto anche l'Italia, soprattutto non le bellezze architettoniche, artistiche, ma anche la buona cucina e i nostri vini. La sua seconda patria sono gli Stati Uniti e legge infatti da Washington a Hill Park, dove appunto c'è una statua di Dante. E a Washington ha anche un po' la sua seconda famiglia, perché il nipotino, il figlio, abita qui ed ha avuto da poco, un bellissimo bambino, per cui Tugrul Tagnol è anche nonno. Good morning. My name is Tugrul Tayo. I'm a poet from Turkey, living half-time in Washington, D.C. We are in the Meriden Hill Park, in front of the statue of the great Dante, as you're seeing. I was asked to participate to the event of his 700th year of his death. So I'll read the Turkish versions, and for the foreign language version I preferred the French translations, because they are very good, made by the great French writer Lamennais. The first terce is from the Purgatory. I'm going to change the language to French now. Chant 6, terce 76. Ah, Italie esclave, auberge de douleur, navire sans nocher, au milieu des tourments, reine jadis du monde, et maintenant bordel. Ey köle İtalya, acılar ülkesi. Fırtınada kaptansız gemi, taşların değil, kerhanenin ücesi. Et maintenant, le deuxième tercet, from l'enfer, chant 34, tercet 55. Chaque bouche mettait un pêcheur à lambeau, le broyant dans les dents comme avec une matte. Il châtiait ainsi trois dames damnées à la fois. Et en turc, her ağızda dişler bir günahkar öğütüyordu. Bir değirmen gibi böylece aynı anda üç lanetli birden işkence görüyordu. Many translations have been made from Divine Comedy in Turkish. But I chose the translations of Rekin Teksoy. It was the translation made the last. And he made very good translation from Italian, and he was dead in 2012. Thank you.